Dico, non si buttano in giro i rifiuti No, no, nel cestino della spazzatura più vicino Giusto? Oh, è il minimo, no? Qua è uguale a prima ma è più facile Prendizia a setto Bravo Oh, chi l'ha messa deve farlo Ma che bastardo Ascolta, il cestino dei rifiuti più vicino era quello Il pitone più vicino era quello Ciao Dove dopo vengono giù le poiane Te lascio in giro i rifiuti Beh, questo è facile rispetto a quella di prima Cazzo No, l'avevo piantata una volta ma non l'ho usata E' meglio che non la uso Ma c'è già lui che firma Grazie a tutti